Marzo 1917. Il 29 arrivo su in Marmolada. Le baracche erano tutte sotto le ghiaccia. Sì, dormivamo tutti lì sotto, 30-40 metri di profondità. Si sentiva i crepacci che si muovevano e anche noi insieme con loro. E per mangiare si scioglieva la neve, tutta sporca di sassi, di terra, anche di ferro, delle granate che tiravamo su. Quella mattina, verso le 6, la valanga ci porta via la baracca. E con la baracca tutti quelli che dormivano dentro, quasi tutti. Solo io rimango lì con un braccio sotto la schiena, respiro, sono ancora vivo. Dura la vita della città di ghiaccio. Si può resistere una settimana in un posto così. Siamo sulla Marmolada, regina delle Dolomiti, a quota 3265, stazione di arrivo ultima, la terza, della funivia della Marmolada. Quando è scoppiata la Grande Guerra dal 1915 al 1918, il confine tra il Regno d'Italia e l'impero d'Austria-Ungheria partiva dietro le mie spalle da Punta Penia e si estendeva verso il ghiacciaio tagliandolo esattamente a metà. Il ghiacciaio è poi diventato in pratica la città di ghiaccio della Marmolada, costruita su idea dell'ingegnere Leo Handel. Si estendeva per circa 10-12 chilometri sotto il manto del ghiacciaio, sfruttando i crepacci, e aveva una profondità fino a 40 metri sotto i crepacci della Marmolada. È stata un po' una nascita fortuita questa della città di ghiaccio, perché il tenente Leo Handel era in perlustrazione sul ghiacciaio. Gli italiani da Punta Serauta, dal loro fortilizio dove c'erano circa 300 uomini, hanno cominciato a sparare sulla pattuglia. Il tenente Leo Handel e i suoi fuggirono così precipitosamente che finirono in uno dei crepacci. Per fortuna non era molto profondo. Passò la giornata e alla sera rientrarono e quindi furono salvi. Però da quell'episodio nacque al tenente Leo Handel, che era anche ingegnere di Innsbruck, nacque l'idea di fondare la città di ghiaccio sotto la Marmolada, imprendibile da parte degli italiani. Adesso scendiamo in questo sacrario naturale che è la città di ghiaccio della Marmolada, cioè la pista di sci più lunga d'Europa, circa 12 km, quindi usabile d'estate e d'inverno anche come turismo, e visiteremo anche il museo della Marmolada. Stiamo scendendo con la funivia della Marmolada al secondo tronco e passiamo proprio davanti alla Forcella V, e vi voglio raccontare un episodio significativo. Sulla Forcella c'erano due gallerie, si chiamava V perché era proprio una V come la lettera dell'alfabeto. Gli austriaci hanno fatto saltare la galleria superiore perché nella galleria sotto c'erano gli italiani e li hanno sepolti, e i 15 fanti italiani sono tuttora sepolti su questa Forcella V nella loro bara di ghiaccio. Siamo sul fortilizio italiano di Punta Serauta a 2950 metri circa. Qui c'era un corpo di guardia, c'erano i cannoncini che sparavano, le mitragliatrici. I circa 300 uomini di Punta Serauta si opponevano al sasso delle 11, al sasso delle 12 occupati dagli austriaci che sono dietro il fortilizio, e si opponevano anche alla città di ghiaccio austriaca prima che gli italiani riuscissero a conquistare Forcella V. La guerra qui non ebbe né vinti né vincitori, poiché dopo Caporetto gli italiani ebbero l'ordine di riparare verso il Montello, il Piave e il Grappa altri 3 fronti,
e gli austriaci li seguirono, abbandonando quindi la città di ghiaccio, la Forcella V, Punta Serauta e tutte queste belle zone che ritornarono ad essere nel silenzio della montagna. Tutto questo è stato ricostruito dai volontari della Val Pettorina, aiutati anche dagli uomini dell'esercito, ma soprattutto con un lavoro di volontari che perdura anche d'inverno e anche col brutto e bel tempo, perché ci tengono a ricostruire i luoghi della memoria di quel tempo. Siamo all'interno del Museo della Grande Guerra in Marmolada, il più alto d'Europa, collocato a 2950 metri, sui luoghi proprio di combattimento tra gli austro-ungarici e i soldati del Regno d'Italia, dell'allora Regno d'Italia. Ci troviamo di fronte al plastico che rappresenta la città di ghiaccio. Una delle caratteristiche della guerra ad alta quota, qui in Marmolada come anche nelle altre zone, come ad esempio le Tofane, è che i soldati, i combattenti da ambo i fronti, morivano più per le valanghe e per gli assideramenti che per gli scontri tra di loro, poiché la loro lotta era contro il generale inverno e contro il freddo che giungeva fino a 30-40 gradi sotto zero, quindi congelamenti e valanghe hanno fatto più morti che non gli scontri tra le truppe rivali e nemiche. La città di ghiaccio è stata battezzata così proprio perché era una piccola città, in tedesco l'hanno chiamata Eisenstadt. Vi alloggiavano ufficiali con la loro casetta, c'erano le truppe in baracche diverse, c'era il bar degli ufficiali e c'era perfino una chiesetta costruita dentro il ghiaccio e di ghiaccio, nella quale il cappellano tedesco, un certo padre Matschik, recitava la messa per i defunti. Ma le condizioni di vita dentro la città di ghiaccio erano terribili, tanto che i soldati austro-ungarici non potevano resistere più di una settimana senza ricevere il cambio. Adesso che abbiamo parlato un po' della guerra nel settore austro-ungarico, parliamo di un episodio della guerra italiana. Siamo a Malgacapella, Rocca Pietore, nel 1916. L'ufficiale Carlo Delcroix, che qui vediamo addetto ad una mitragliatrice sottratta agli austro-ungarici appunto nel 1916, era anche un esperto di bombe a mano. Faceva le esercitazioni a Malgacapella insieme ai suoi soldati e alla fine si sono accorti che alcune bombe erano inesplose. Allora l'ufficiale Carlo Delcroix disse: via tutti, mi occupo io delle bombe a mano perché sono esperto. Cominciò a raccoglierle, però ne scoppiò una in mano. Gli troncò entrambe le mani e lo rese cieco da tutti e due gli occhi. Allora Carlo Delcroix ebbe l'ispirazione di scrivere i suoi ricordi di guerra. E non potendo farlo perché era cieco, si avvalse della collaborazione della moglie e scrisse molte opere. Una tra queste è intitolata Val Cordevole, proprio nella zona di Malgacapella dove lui aveva avuto questa disgrazia. E mi permetto di leggere un breve passo che è significativo della guerra del tempo. Considerando l'ardimento del Fante che si trascina a carponi verso i reticolati, a volte a pochi metri dalle trincee nemiche, si è portati a pensare che anche alla guerra si fa il callo e non vi è più posto alla paura in chi vi si è assuefatto. E in parte è vero, ma solo in parte. Il libro prosegue, noi ci fermiamo qui, però proseguiamo la visita al museo leggendo altri reperti che sono raccolti e che danno un'idea della guerra in alta quota. E vi aspettiamo per una visita al Museo della Grande Guerra in Marmolada.